Si giocava in tutte le stagioni, si giocava in tutte le stagioni, da mani a sera, i maschi con i maschi, in prove di forza, astuzia, abilità, le femmine con le femmine, corteggi, lotoni, canoni, il gioco delle magie, delle sarte, delle casalinghe. I ragazzi facevano la guerra, guerra vera, col masse, pietre, archi, peronde, bianche, e pelli rosse, guardie e ladri si davano, botte che lasciavano il segno. Tutto era buono nei piccoli giochi d'azzardo, i bottoni strappati da galzoni pieni di toppe, chi aveva allora un cappotto, le pietre, i gocci di terracotta, gli estrali, le trottole di bosso, i soldi metallici, delle strasloie, il trascorso regina, i tanti abbia corona. Per perditi alle sferciate della bora, si battevano i piedi indirizziti, delle scarpe luogo reggelate, ci si puliva il morcio che collava, con l'avambraccio e si continuava a giocare, nel soleone si andava a caccia di serpi, di rame, di nidi, di uccelli. Grazie a tutti! Grazie a tutti!